Tornante adesso non tagliare Curva gomito a sinistra 300 Cautella tieni da sinistra su piccolo crinato Sinistra 4 e curva stritta a destra non tagliare Sinistra 5 siamo Dopo il vivio 100 Attenzione tieni la destra su crinale subito curva gomito a sinistra Grazie a tutti Tieni la sinistra su piccolo crinato 80 destra 4 Sinistra 4 non tagliare Subito curva gomito a sinistra non tagliare Crinale 80 Tieni la sinistra su crinale 100 Traguardo